Ammazzatemi! L'hai tirato in faccia. Abbiamo iniziato. Abbiamo iniziato. Per Jessica, ciao Monica. Ciao. Prima sessione di Jessica dopo 2 anni lunghissimi di ripensamenti. 5, 4, 3, 2, 1. Allora, Jessica è davanti allo specchio e si sta strizzando un brufolo. Però poi si accorge di aver fatto peggio di prima. E? E allora prova a distrarre l'attenzione dal brufolo cambiandosi d'abito. Dice magari con un abito un po' più colorato. Però poi alla fine non si piace mai, mi fa vedere, no, questo qui mi fa vedere le gambe grosse, eh, qua sembra una pera, così. E il brufolo dov'è? In viso? Sì, ce l'ha qui vicino al naso, effettivamente si vede parecchio. Ti Pelle dà, chiara, bello infiammato rosso. ti dà l'autorizzazione. Sì, dice è tempo di far pace con me stessa. Beh, Jessica ha una striscia di carta in mano, ce l'apre, ci mostra il titolo della sua sessione e del suo progetto. Volevo volare, sottotitolo invece striscio. Vibrazione. 1,7 miliardi, Consapevolezza. 133, PS. 40, Vite. 2018, Cervello. 8,4, Suscettibilità ipnotica. 25, 3D. 63, Vivacità animica. 58, 60. Bene, valori bassini. Mm. Bassini, bassini, bassini. Come commenta questa affermazione? Lo so. Entità eteriche. Allora, Mm. elenco. Il primo è un demone del secondo universo, cornuto, proprio con delle corna tipo ariete, diciamo, e lo vedo attivo particolarmente vicino allo specchio. La boccia sempre, ma questo anche in altre circostanze. Quindi in realtà quando lei si vede, quando lei parla di sé, la boccia. Poi c'è un falconiforme, tipo sembra apparentemente, sai, bella, sembra una tortora grigia. Mm. Però poi è molto feroce in realtà. E poi c'è 2 insettoidi. Uno è sì, un lombrico che striscia e a volte proprio le fa sentire questa sensazione mm, di essere un essere strisciante. Sempre come insettoide c'è una mosca che le fa sentire a volte proprio una cacca. Poi c'è un ragno che la imprigiona nella ragnatela, quindi lei risulta proprio essere un insetto intrappolato.
poi 3 DL. Mentali. Allora, la prima si chiama gravità, inteso come il peso. Mhm. Lei è afflitta da una serie di pesi all'interno della vita e pesi anche intesi quasi come responsabilità, come sensi di colpa. Direi livello 5. Poi c'è spazzatura, mi fa vedere proprio che la gente arriva con una carriola di spazzatura e gliela rovescia addosso, ricoprendola completamente. Sicché molto spesso quelle che sono le frustrazioni, le lamentele, le critiche degli altri, cioè lei se le trova incollate addosso. E a volte sembra che siano proprio sue, che fanno parte di lei. Mhm. Livello? Qui è livello 5-6. E poi l'altra, te la dico in inglese, tu fai la traduzione. Mhm. Open your ass. Ehm, dai un'apertura al tuo 16. Mm. Ma non si capisce. Apri il tuo culo. Ok. E Oggi così Monica andiamo a diciamo comandare. che Monica sì, in sì. versione andiamo a comandare. Che livello? 4-5. Quindi Mm. lei si predispone a una serie di delusioni, a volte anche un po' di piccoli imbrogli, promesse non mantenute. Se la prende mm, in quel posto. Beh, adesso non sì, prendertela, Jessica, che fai una faccia un po' così, ma è tutto chiaramente un linguaggio simbolico sì, e non c'è assolutamente nessun assolutamente. tipo di malizia. Diciamo che se la prende un po' in quel posto, in quel senso. È lei che ci rimette alla fine. Beh, impianti? Allora, il primo è tipo come se fosse una bilancia di quelle, però di un tempo, non quelle elettroniche, quindi ancora con l'ago. Sembra una bilancia da cucina con l'ago. Non so Mhm. adesso perché continua a venire questa cosa anche del cibo. Non so, non gliel'abbiamo chiesto il suo rapporto con il cibo, con il peso, cose del genere. Perché c'è quest'idea, in questo caso, per l'impianto mentale, di dover pesare tutto. Quindi lei è come se continuamente si sentisse soppesata e giudicata per ogni aspetto, per la sua intelligenza, per la sua capacità sociale, per le sue possibilità di guadagno, eccetera. Cioè lei è la prima in verità a giudicarsi, però si sente anche giudicata all'esterno. Jessica, hai un buon rapporto col peso? Hai un brutto rapporto o hai un rapporto a metà metà? Via di mezzo. Buon rapporto. Ok. Ok. Allora, e quindi è un discorso di peso legato proprio alla valutazione, Mhm. al giudizio proprio. Altri sono tipo come se fosse una specie di apparecchio ai denti che le dà a volte come se allora, le crea diciamo delle disarmonie, nel senso che a volte non riesce a sorridere nelle circostanze, altre volte è come se si decidesse a sorridere e ad essere spigliata, ma invece questo fa sì che lei dica cose sconvenienti, proprio perché tende magari per un momento breve a lasciarsi andare, ma in quel momento non ha appunto la giusta misura, perché il problema suo è anche proprio questo, giusto peso, giusta misura. Poi mi fa vedere come una specie di pungiglione a livello della pancia, del fianco, direi. Ed è come se lei fosse continuamente pungolata, istigata.
E poi c'è proprio una fascia metallica sul dorso del piede destro che le dà l'illusione di poter camminare. In realtà lei è ferma. E basta. Bene. Jessica ha tentennato, procrastinato per 2 anni, causa esoterica. Diciamo che questo suo progetto di voler volare sembra quasi una specie di rammarico, no? Di rimpianto, come se lei in un certo senso su certe cose le volesse, però allo stesso tempo c'è sempre come una sorta di riserva di rinuncia. Cioè, è come se lei intraprendesse una cosa, ma non con la totale convinzione di Mhm. portarla a termine e di avere la vittoria e il successo attraverso questa cosa. È come se ci fosse sempre una riserva pessimistica nei confronti di questo progetto. Per Mhm. cui di fatto anche i vari corsi che lei, per cui spende dei soldi, poi alla fine neanche li sfrutta. Per cui magari potrebbero essere buoni corsi, non buoni, eccetera, ma lei non è che lo sa davvero fino in fondo, Mhm. perché non entra all'interno della cosa. È come se ci fosse proprio questa tendenza a non volare, ma effettivamente proprio a strisciare. E quindi nello strisciare c'è anche molta lentezza. C'è una tendenza comune in alcuni casi, che comprare un libro, senza leggerlo poi, significhi, avere comunque l'informazione contenuta nel libro. Io compro il libro, poi lo leggerò, non lo si legge mai. Mm. Più o meno un po' il rapporto che ha con i corsi, ha avuto con i corsi Jessica. Bene, però in questo caso, siccome il caso di Jessica è abbastanza comune, no? Lei diceva all'inizio 2 anni fa ero un po' messa non bene con i soldi, poi ho risparmiato, ma ho fatto altro, ben sapendo, visto che poi i corsi online non li ha praticamente seguiti, che si stava togliendo l'opportunità di fare il percorso di oggi, di adesso, di questo momento. Perché? Ma allora, dunque, di fatto lei è in un programma, no, di autosabotaggio, perché lei è un insetto all'interno della ragnatela. Mm? Quindi di fatto le cose che lei fa non possono essere realmente a suo vantaggio. Sono sempre cose che di fatto la limitano. La sua entità mentale, per esempio gravità. Mm? Tutto quanto è pesante, se è pesante lei non procede, lei non va avanti. E la cosa migliore per non andare avanti è comportarsi esattamente come lei fa. Utilizzare soldi, in realtà non esattamente ben spesi, e rimandare le cose invece che potrebbero davvero essere importanti e risolutive. Va bene, chiamiamo nel cinema tutti quelli come lei che hanno rimandato e stanno rimandando. Vengono tante persone che camminano sui gomiti. Effettivamente, sai, è un po' più lungo il processo, no? Per arrivare sui gomiti. Mhm. Ecco, no, cioè, ci vuole un po', abbiate pazienza, così, Ed è il nostro vero, ci vuole un po'. atteggiamento. Se continui a camminare sui gomiti, a strisciare, sì. Se Io credo invece fai mm, l'essere umano, ti metti in piedi e cammini, ci arrivi. mezz'ora e sei dentro? Certo, ma Ok, neanche. neanche forse. 10 minuti forse servono. Mm. Ma devo scrivere i punti, ma sai, la mia vita è complicata. 5 minuti. Chiamiamo il convivente nel cinema e la figlia del convivente. Mm. Sì. Lui è proprio in pena, ma è un po' in pena perché è come se avesse a che fare con una donna molto, cioè la madre di questa bambina, molto imprevedibile. Mhm. Mm, lui sa.
di questa imprevedibilità della donna, sa che di fronte a sé ha ancora tanti anni di pagamento, mm, e quindi mm, è spaventato da questa prospettiva. Si presenta nel cinema. Sì, però si presenta proprio versione minuscola. Non ha molto l'idea di essere Dio. E cosa vede? È spaventato dai possibili contrattempi della vita, le possibili spese a cui deve far fronte, come un qualcosa di incontrollabile che viene dall'esterno e che lui non può padroneggiare. Ma qua non parliamo nel cinema di soldi, parliamo di consapevolezza. Di Tino sul tavolo che picchia, le cose stanno così. Non è che decido io, decidi tu, decide quello che passa. Le cose sono queste. Il gioco, le Non so. passioni, le interferenze, bla bla bla. È come se lui si preoccupasse di sapere quanto costa adesso, Il perché è come cinema se stesse facendo. Sì. è gratis. Ah, un Ah, sospiro di sollievo. bene. Si era messa addirittura la bolla dell'acqua calda sulla pancia, come se ogni volta che dovesse spendere dei soldi gli viene come il mal di pancia, è una situazione per lui un po' di disagio. Così. Beh, la poltrona in cui si siede dov'è, più o meno? Avanti, indietro? Terzultima fila. Bene. Si siede, però lo schienale della poltrona che ha davanti è specchiato, quindi si specchia. È uno specchio magico, a proposito di specchio, che adesso vedremo, e mostra le interferenze che uno ha. C'ha un poverello proprio con gli abiti, con le pezze. Mi fa vedere una vita precedente proprio da senza tetto. Ho molto paura di collassare. Qualcosa legato alla madre, eh, eh, perché mi fa vedere questa specie di corvo. Quando mi dice madre, poi mi vedo un corvo. Ma si alza o resta? No, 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 lui resta. Ah. Evviva, la figlia di lui. Beh, è abbastanza spensierata, viene con un lecca-lecca, coi codini. Jessica, i tuoi genitori? Sono vivi? I genitori di Jessica. Ma cos'è sto posto qui? Un po' starrefatti. No, comunque entrano con educazione, però con gran stupore. Non so. Entrano, sì. Ma sì, la madre anche, ma va che bello. Forse non con questo accento un po' milanese. No, Uè, no, uè, con che questo no. bello. Però la sensazione è proprio di qualcosa di totalmente nuovo. Oh, bene, bene, bene. E tutti quelli che vogliono venire, oltre agli indecisi. Ehm, sì, c'è qualcuno di qualche paese caldo. Non so se lei è stata in Spagna, qualcosa di un paese caldo, al di là del suo paese d'origine, eh? Come se in realtà lei mica fosse tanto in sintonia con un paese freddo. Come se qualcuno di paesi caldi la volesse richiamare. Chi è costui? No, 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 più persone.
È come se gli dicessero: ma lascia perdere che quello non è il tuo posto, no? Chiamiamo, se c'è, la fiamma di Jessica. No, di nuovo un uomo del nord invece. È il convivente? No, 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 assolutamente. No, no, del nord inteso proprio come Scandinavia, figurati. Il convivente è almeno un'anima gemella? Che poi cambiarlo per convivente. Mm, mm, allora, mettiamola così, che quando stai con una persona è ovvio che c'è un contratto, no? Quindi Mhm, diciamo che il contratto, quando c'è un rapporto d'amore, per come lo vedo io, implica un certo livello di anime affini. mhm. Se non altro affini per la scelta del percorso comune. Non so se mi sto spiegando. Mhm. Se poi la vogliamo vedere come affinità nel vivere o nei sentimenti, ti dico no. Però stanno facendo un lavoro, loro due, a un altro livello. Ok? Se lo vogliamo vedere qua sul livello terreno, io ti direi di no. Non c'è un'affinità. Non ci sono cose che li uniscono, che... Mm? Mhm. Però a un livello di energia sottile, in verità sì, stanno facendo un lavoro molto importante. Va bene, Monica, causa esoterica dell'uso sbagliato dei soldi. Abbiamo visto i corsi, non abbiamo visto le richieste di denaro da parte del convivente che avanza supposti debiti. Mm. Ehm, Come linguaggio simbolico, no? Il compagno è un ragno, no? Che da noi appunto significa un tirchio, un avaro, no? E il ragno, tra l'altro, è anche una delle entità eteriche che la interferiscono. E mi fa vedere proprio questi soldi che rimangono imprigionati all'interno della ragnatela. Per cui effettivamente la sensazione di Jessica è di in qualche modo vederli lì, ok? Ce li ha lì davanti a sé, però non ne può veramente usufruire perché sono stati stanziati per delle cose che lei ha visto bene, ok? Dove andavano. Mm. Mm? Ed è come se fossero lì, davanti ai suoi occhi, imprigionati in quella ragnatela. Sai che non ho capito? I suoi soldi o cosa? Non ho capito. Sì, i suoi soldi sono lì, intrappolati in quella ragnatela. Quindi è lei che deve riscuotere, non che deve versare. Ehm, allora, il punto è questo, lei deve riuscire a comprendere che ha creato questo sistema di prigionia di se stessa. Nel momento in cui lei scioglie questa ragnatela, non si creeranno proprio neanche più le circostanze in cui lei spenderà per un qualcosa che non sfrutta, o non si creeranno proprio le circostanze di un uomo che pretende in maniera assurda dei soldi. Va bene, causa esoterica monica della tendenza al quieto vivere. Spesso questa convivenza è impegnativa e lei preferisce, diciamo, tacere per non trovare non creare un litigio continuo. Questa è gravità. Mi fa vedere lei che si accolla tutta una serie di pesi, se li mette principalmente qua sulla pancia e sceglie di ingoiare tutto quanto senza dire nulla.
Però questa roba qui mi dice anche madre. Probabilmente non so se è anche un atteggiamento adottato da sua madre o richiesto da sua madre. Causa esoterica del mal di schiena. Allora, ehm, lei si sta sobbarcando una serie di pesi, tra l'altro si è convinta essere roba sua, ok? Farina del suo sacco. In realtà molto le persone tendono a darglieli a lei da portare questi pesi e a lei viene proprio un gran mal di schiena. A volte questi pesi, come dice la sua entità mentale spazzatura, sono proprio dei rifiuti dell'immondizia che diventano tossici al punto da farla stare male. Tanto che lei, per esempio, ha interpretato, suppongo io, questi suoi diciamo, calcoli alla cistifellea Mm. come una sua atteggiamento malevolo. Ok? Lei che si lamenta, che vede il marcio nelle altre persone, cose del genere. Mm. In realtà quello che io vedo sono proprio queste specie di rifiuti che lei ha addosso, che gli hanno scaricato, che è come se rilasciassero la loro tossicità a livello interno, andando a beccarle proprio il fegato. So che giustamente lei dice il fegato è legato alla rabbia, perché lei fa questo tipo di ragionamento. Mm. Però quello che ho visto io è proprio come, poi è ovvio che a monte crea lei tutta quanta la situazione, però vedo proprio che dall'esterno le persone la intossicano proprio. Una serie di lamentele, di frustrazioni, di negatività, eccetera. Allora lei poi per reazione tende ad arrabbiarsi con queste persone, a tirargli un po' gli accidenti, ok? Fa questo. Causa dei problemi alle mani e ai polsi. Questo, cioè, in lei c'è una fortissima autocritica. C'è proprio un atteggiamento molto rigido. In questo senso lei pesa tutto di se stessa, no? Ehm, Lei si critica molto. Questo è come se provocasse, non so dirti, una sorta di rigidità delle articolazioni per cui risultano doloranti. Mani e polsi. Ginocchia. Ginocchia mi fa vedere come se qualcuno, ma in questo caso sono sia il falconiforme che anche il demone cornuto, che la tengono ferma alle ginocchia attraverso delle corde. Lei ovviamente prova a muoversi all'interno delle circostanze, no? Perché dice: no, un attimo, io vorrei la vita un pochettino migliore. Più lei prova a muoversi, più loro stringono queste corde. La perdita del primo lavoro è legata a questo fatto. Lì mi ha fatto vedere proprio come se si fossero alleate le varie entità per far funzionare molto bene questo suo impianto ai denti. Sicché lei si è trovata in una circostanza in cui ha detto qualcosa di troppo, non rendendosi conto quasi come scivolavano fuori dalla sua bocca determinate parole. In questo caso, per esempio, aveva completamente perso il controllo della bilancia, del peso. E quindi, insomma, poi ne hanno approfittato per, diciamo così, anche poi metterla in cattiva luce e far andare tutto quanto male, no? Mhm. Al punto da perdere il lavoro. Monica, le costellazioni, i reiki, le letture angeliche, quell'altra specie di reiki che abbiamo accennato, hanno inciso nella situazione energetica di Jessica, del passato ovviamente, hanno inciso nella situazione energetica di Jessica.
Nel passato sì, nel senso che lei si è ritrovata in momenti debilitata a volte. Debilitata e quasi a volte che sentiva di avere a che fare con cose non sue. Ehm, Però si è poi risolta la cosa. Non vedo Quindi che attualmente strascichi. ha perso tempo, diciamo. Buttiamola. Monica, in ultimo, Jessica e lo specchio. Mm. Non so perché mi è venuto proprio, vabbè, che non è che amo molto, però una frase nella canzone di Giovannotti che dice non ti piaci mai e sei una meraviglia. A te che non ti piaci mai e sei una meraviglia. Però il succo è un po' quello, che spesso a lei non si piace. Trova sempre da ridire, da criticare, poi storce un po' sempre la faccia. Si aspetterebbe qualcosa di meglio. Ma quello è anche il demone, no? Che la imbocca. Mhm. Le dice che no, quella la fa sembrare così, quell'altra la fa sembrare colà, che è ridicola, eh, che altre sono molto meglio di lei. Infine, causa esoterica di quell'incidente. Mm. Dice il ghiaccio. Lei che doveva andare a festeggiare, tipo un festeggiamento doppio. Allora, lei è come se mi fa vedere che serve su un piatto, in questo caso non d'argento, ma un piatto di ghiaccio, quindi un piatto trasparente, serve su questo piatto trasparente l'occasione al proprio partner per criticarla a vita, Mm. perché sarà una roba che lui gli rinfaccerà per sempre. Mm? Per sempre, insomma, no? Per moltissimo tempo. Quindi di fatto non è stato per niente pericoloso per lei, però ha assecondato una sua ulteriore spinta all'autosabotaggio, per cui si è privata di un'occasione piacevole, perché lei ci teneva, no? A fare questo festeggiamento, questa riunione familiare. E oltretutto ha dato la possibilità al suo compagno di ogni due per tre dover tirar fuori questa cosa e farla sentire comunque inadeguata, eh, capace, eccetera, eccetera. Quindi di nuovo questo mi mostra la sua, diciamo così, prigionia all'interno della terza dimensione, di queste dinamiche in cui non si viene appunto apprezzati, si viene sminuiti e non si dà la possibilità a se stessi di vivere situazioni piacevoli, ma anzi si sostituisce una possibile situazione gioiosa, come una festa, con una situazione gravosa, vedi di nuovo l'entità gravità, non solo in quel momento lì, ma per tempo e tempo a venire. Jessica va al suo cluster. Abbiamo visto tutto. Un po' splatter questo cluster. Sembrano, senti, i nervetti, dei Ah. brandelli appesi a un filo, come se fossero stesi. Sì, perché è un qualcosa di viscerale, mi fa vedere. Probabilmente per lei che ha avuto appunto dei problemi ricorrenti, no? La cistifellea, è come se mi facesse vedere proprio un qualcosa che riguarda le viscere, come se lei appunto si sentisse contaminata profondamente, interiormente, in maniera viscerale. Cosa ne fa? E lei stessa dice: Ma che obbrobrio, che cosa disgustosa. Come ha potuto produrre tanto orrore? Um, e accartoccia questa pagina perché alla fine tutti questi contratti possono essere riassunti come la pagina, una delle pagine del copione della sua vita, no? Mhm. E quindi
Quindi la cartoccia e la butta via nel portale definitivo. E la Eternum sa della sua terra, sai? Sembra proprio il sole infuocato in alcune giornate d'estate. Sa anche un po' di salsedine, di mare. Sardeternum. E l'Avatar? Oh mamma mia, l'avatar sembra che invece che essere alla scrivania, in realtà mi fa vedere che sotto la scrivania ci sono i pedali dell'automobile, no? Come a protrarre davvero questa questione che poi è diventata, sai, un motivo di ritorsione da parte del partner, no? Il fatto che lei sia andata fuori strada. Mm. Quindi comunque che diventa l'emblema della sua inettitudine, diventa l'emblema di discussioni, diventa l'emblema di soldi da tirar fuori. Lo tiene? Ma sbuffa lei. Sbuffa e dice, ma basta tutta sta storia. Sta manfrina basta. E quindi no, assolutamente lo butta via. Nel portale definitivo anche questo. Crolla il castello di Volevo volare, invece striscio. Mm. Macerie. Ricostruiamo con gran velocità e gioia. Mm. Verifichiamo se le entità eteriche mentali e gli impianti ci sono ancora. No, non ci sono più. Ok. E scriviamo con una penna elegante e un inchiostro bello il nuovo progetto. Vittoria. Ottimo. Vibrazione. Mm, 316 miliardi. Consapevolezza. 162, PS. 48, Vite. 1779. Cervello. 9,7. Suscettibilità ipnotica. 50. 3D. 31. Vivacità animica. 75. Buoni valori. Mi sono sempre molto onesto. Non molto buoni, buoni. Ma è molto interessante la suscettibilità ipnotica, per cui potrebbe già lei mettersi in gioco e ingranare dalla terza alla quinta almeno, poiché con i propri occhi potrebbe vedere altri aspetti del suo gioco Jessica Ward. Io direi che possiamo chiudere con un messaggio unico di lei a se stessa, di lei a quella che vede nello specchio, perché nel cinema sinceramente non ci vedo persone alle quali dare o prendere un messaggio. Figlia di un altro, è un convivente che lei stessa non sa come definire se ex o attuale compagno. Mm. È tutto blu. Io mi specchio nel mare e vedo una meraviglia. Specchio, specchio delle mie brame, finisce Jessica. Sono io la più in gamba del reame e sono bella all'occorrenza. E l'occorrenza è ora. Vedo che chiude la porta di casa. In che senso? Esce di casa? Io penso di sì. Cioè, lascia le chiavi? No,
Perché allora, ha usato le chiavi, chiude la porta, eh, mi fa vedere simbolicamente un trasportino, ok? Per indicarmi che però prende due cani. In questa immagine, prende due cani. Forse non riesce a portarli via tutti e tre, non subito, tipo. Sai che non mi ricordo più. Tu hai 3 cani, Jessica? Ah, non avevo colto. Ah, quindi si porta via i cani. Non ne può portare 3 Ehm, perché sono troppi, cioè perché non riesce fisicamente. Magari non subito, ecco, Mhm. due mi viene. Come se fossero in un trasportino, ne vedo due. Ma torna in Sardegna? Non diciamo dove abita, ma torna in Sardegna, visto che è sarda, abbiamo capito. Ehm, In macchina, eh? allora, in un primo momento mi sembra di no, come se facesse un primo trasferimento da un'altra parte, sempre lì, ok? E poi successivamente può darsi di sì. Ci sono infinite linee temporali dove può fare quello che vuole. Esatto. Va bene. Immagine finale? Si dia un fiore. Una dalia. È un blu rosaceo. Abbiamo finito.